Sono entrato all'Accademia nel 1956 col corso Rostro, che in realtà doveva chiamarsi Rex, ma per stupidità politica hanno chiamato Rostro. E ho fatto l'addestramento a Nisida, a quell'epoca l'Accademia era a Nisida, e poi alle scuole di volo, a Lecce prima e ad Amendola, alla scuola di oggetti dopo. Dopo il corso Amendola, dove ho avuto la guida di pilota militare con la corona, mi aspettavo naturalmente andare in un reparto da caccia come sognavo da ragazzino quando stavo al liceo. E invece no, mi mandano un telegramma di presentarmi a Latina per la scuola plurimotori. Io avevo 22 anni e ho pianto un bambino quando gli dovevo il giocattolo nuovo. E sono andato a Latina, ho fatto il corso col C-45, un aeroplano più scorbutico del T-6, poi col C-47 il Dakota, e poi mi hanno mandato alla 46esima sul C-119. Arrivato alla 46esima mi hanno destinato al NAE, Nucleo Addestramento Equipaggi, dove ci hanno insegnato a usare operativamente l'aeroplano. Volo a bassissima quota, lancio paracadutisti, lancio di carichi pesanti, volo in formazione, volo asimmetrico, un motore piantato, un volo strumentale in Europa con qualunque tempo. È da dire che a quell'epoca il C-119 non aveva un radar meteo. Poi girando in Europa col maltempo, se vedete un cumulembo da lontano lo evitavi, ma se c'era un cumulembo, come si dice, embedded, incorporato, c'entravi dentro una mazzate incredibili, per cui ho fatto l'esperienza di molti cumulembi in Europa. Comunque, finito l'addestramento a questo NAE, il mio comandante dice: va bene, adesso le Nusi a combattredi. Allora, ma volontario in Congo? Ma di essere volontario non ci avevo fatto caso, non sono volontario, ma vabbè, vado in Congo. E sono andato in Congo. In realtà potevo anche un po' fare resistenza al fatto, ma un po' avevo 22 anni, un po' che ero lo spirito d'avventura, un po' il fatto che ero deluso del fatto di non essere andato al reparto da caccia. Vabbè, andiamo a vedere che succede in Africa. Sono andato in Africa, sapevo che c'era la guerra, però vabbè. E il viaggio è stata la cosa più interessante, è stato il viaggio, perché noi siamo fermati prima al Cairo, poi dal Cairo siamo passati a Khartoum, e c'è da dire che questi voli erano per un certo senso voli tranquilli, ma erano tranquilli fra virgolette, perché eravamo sempre fuori carico massimo, perché dovevamo portare carburante, dovevamo portare un sacco di cose, e poi c'erano delle temperature allucinanti come al solito. Siamo fermati a Khartoum e il decollo da Khartoum è stato fatto alle 4 di mattina per il momento in cui la temperatura scendeva sotto i 36 gradi. Passato Khartoum siamo andati poi a Entebbe, è stata una bella vacanza perché Entebbe era una città meravigliosa a quell'epoca, adesso non lo so, c'era un'architettura europea con vegetazione africana, bellissimo. Poi la temperatura di Entebbe, siccome su un altipiano, era piacevole, durante il giorno non si arrivava mai a 30 gradi, erano solo 25-26 gradi, ottimo. E la sera bisogna anche mettersi qualcosa addosso perché faceva freschino. Lì sono andato a vedere il lago Vittoria, meraviglioso, tutto quanto, e poi siamo partiti da lì e siamo andati a Leopoldville. In realtà si chiamava Kinshasa, ma poi i colonizzatori belgi l'hanno ribattezzato a Leopoldville. E così nelle altre città del Congo c'era per esempio Lubumbashi, che era diventata Elisabethville, Kisangani era diventata Stanleyville, Kandahar, non so, era diventata Luloborg. Allora problema tutto. L'unica città che c'era un nome legittimo era Brazzaville, che stava al di là del fiume, perché era stata fondata da un udinese, Savorgnan di Brazza. Allora Brazzaville mi sta pure bene. Per il resto arriviamo lì ci assegnarono delle villette lasciate dai belgi quando erano stati costretti a scappare, e tutto sommato eravamo sistemati abbastanza bene, c'aveva anche l'aria condizionata, per cui
non ci potevamo lamentare. Però poi cominciarono le cose serie, cominciamo a fare i primi voli operativi. E il primo volo è stato anche il primo trauma, ma non l'unico. Io studentello ancora del nulla addestramento di equipaggio, il mio bravo Regolo, mentre caricavano l'aeroplano, stavamo partendo da Lüneburg, mi pare, mentre caricavano l'aeroplano, facevo i conti, il bilanciamento, peso, il bilanciamento, a un certo momento il comandante, la professore in gambissima, il colonnello Troiano, dice, il carburante 11.000 libbre, io faccio, comandante, 11.000 libbre siamo fuori il carico massimo, lui mi guarda con un ghigno, senti ragazzo, qui c'è la guerra, si fa così, vai a bordo e fai i controlli. Ho capito. E fu così che cominciò la lunga sequela di voli all'adrenalina, dai motore, la pista finiva, speriamo venga su, tiravi su, cioè gli alberi ti scorticavano, ti carezzavano la panza dell'aeroplano. Insomma, non era un bel volare, sempre fuori caso. E poi c'era un'altra considerazione. Noi dicevamo, se pianta un motore, con un motore buono non gliela facciamo mantenere la quota. Andiamo a finire nella foresta, continuiamo a vivere come Tarzan, che facciamo? Non c'erano altre iniziative. E abbiamo cominciato a fare i primi voli operativi. Poi c'era un'altra area che intorno ai campi ci fossero i secessionisti. Poi dirò esattamente come stavano le cose, che si opponevano al governo centrale. E questi ci sparano sicuramente perché non gradiscono, noi portiamo rifornimenti ai governativi. In realtà quello che era successo in Congo, in due parole, dopo la decolonizzazione c'era stato un governo tenuto prima da Lumumba, poi un po' perché Lumumba era filosovietico, un po' non si sa bene, insomma qualcuno gli ha fatto la festa, l'hanno ucciso e vennero fuori Mobutu a Casa Pupo come presidente e come capo delle forze armate e avevano un atteggiamento un po' più filo occidentale. E i belgi che erano stati costretti a mollare l'osso, le miniere così, e altri interessati, quelli dell'Unione Miniere, che erano tutti interessati alle ricchezze del Congo, misero su un pupazzo, un ciombe, e io feci il capo del Katanga. Tu fai il Katanga, che è la regione più ricca, staccati dal Congo e tu diventi presidente, imperatore, quello che vuoi. Questo ciombe, presidente degli eserciti, delle forze armate mercenarie, e alimentò questa guerriglia antigovernativa per mantenere le città. Quindi molte città erano assediate, quindi quando atterravi non sapevi se qualcuno ti sparava o no. A volte non ti sparavano, ma dopo l'atterraggio dicevo, guarda un po' chi è, che sono bianchi o neri, no? Sono marroni, sono indiani, no? Sono i Sikh, sono il turbante, sono dei Sikh, meno male. Poi vedevamo i baschi blu, noi eravamo con l'ONU. E così sono questi voli. Poi i voli erano sempre più, diciamo così, pesanti, perché sapevamo che c'era un caccia, uno o più caccia, che avevano questi belgi con piloti mercenari, erano dei Fughe Magister, un aeroplano ad addestramento francese, armato con 277. Ora le 277 per abbattere il C-119 devi stare a sparare 2 giorni, ma il fatto che le 77 dovevano uccidere uno dell'equipaggio. Poi il fatto che questo ci venisse a cercare per abbatterci non era il colmo della goduria e cercavamo sempre di... Questi lo sapevano. Un giorno, mentre parlavamo per radio, per le comunicazioni radio, sentiamo uno che ci chiama, dice, io qui United Nations, un numero, voi chi siete? Noi siamo United Nations, dove andate? Ho capito chi era. Noi stiamo per atterrare a Londra. Non fai lo spiritoso, il becco vi riempio di buchi e se te becchiamo a terra facciamo vedere noi quello che te facciamo. Era un mercenario che cercava di intercettarci per tirarci giù. E quindi questa è l'atmosfera, insomma, non molto
la Lions Club, diciamo, era un po' pesantina. Poi cominciarono gli atterraggi, c'erano degli atterraggi fatti su aeroportini che stavano in mezzo alla foresta, cioè deprimente, che non avevamo niente per la navigazione. Diciamo, le stesse facilitazioni avevano pionieri, prua e cronometro. Quindi dicevo di prendere un aeroportino sulla gara da qui, sulla foresta. Vabbè, noi con prua e tempo non c'era una resistenza, non sapevo come arrivarci, solo con prua e tempo. Alla fine, volando 5-6 mila piedi, lo vedevi, eccolo! Allora giù ti allontanavi e fai una procedura di avvicinamento, ma poi c'era non vedevi più niente. E allora come atterri? Cominciamo a girare sopra, virare strette sopra il campo, fino a quando ci trovavamo in una posizione idonea per fare un finale giù, flap, carrello, per atterraggi da fare a Caponapello, un coccodrillo, pure quelli. Non si è rotto niente, no, meno male, scaricavamo la merce e poi ripartivamo da queste piste, come al solito con gli alberi che ci facevano il solletico sotto la pancia dell'aeroplano. E i voli erano più o meno tutti così. Poi pare che uscì fuori un altro fuga macizo, non so quanti ne erano, e sapevamo che partivano da Colvesi, un posto un po' più distante. E io, ma questi con l'autonomia, se vengono, non hanno tanto tempo per spararci, però pensavamo potrebbe avere un campo trampolino dove si fanno il rifornimento, le munizioni, e poi ci vengono a sparare. Allora cominciamo a volare di notte. Ora, se di giorno non ci vedeva niente, nella navigazione la notte peggio. Anche le scene da passi. Prova e cronometro. Beccare questo aeroporto di notte, erano più o meno città, per esempio Kisangani, Stanleyville, Elizabethville, Lubumbashi, sono le luci della città, più o meno l'aeroporto dell'aria, accendevano le luci della pista e atterravi. E così, spesso volentieri la notte la facevamo in volo, abbiamo fatto un sacco di notte in volo. Il giorno poi uno teoricamente doveva riposare, solo che non si riusciva, perché lì dove stavamo, in albergo a Lüneburg, un po' la luce del giorno, un po' il rumore, così, molti non riuscivano a riposare. Io invece, ero più giovane, e avevo la capacità di dormire a comando, a interruttore, ho detto sleep on, sleep off, perché dormivo a tutti i dettagli di tempo. E diceva, no, ma come fai a essere così fresco? Che ne so, io ho dormito, quando ho dormito? Vabbè, comunque, è tutto da ridere, perché tante volte in attesa del carico, l'aeroplano mi metteva a sedere per terra sotto, con la testa appoggiata al rodino anteriore, mi sono dei sonni pazzeschi, vabbè, per cui grosso modo ero sveglio. Però ci non toglie il desiderio in un letto, ce l'avevamo tutti. E una delle missioni, sicuramente la peggiore, cioè prima di quella ci fu un altro episodio. Una volta stavamo andando a Stanleyville, Kisangani, con un ferret. Eravamo 3 aeroplani che portavano 3 ferret. Il ferret era un autoblindo gommato che aveva una specie di torretta con una 12-7 sopra. C'entrava bene il vano di carico C-109, perché noi portavamo questi ferret da una parte all'altra e ci doveva portare questi ferret a Kisangani. Mentre andiamo in volo, ci chiama Camina, la centrale del Katanga, e guardate, le Nazioni Unite, dove i ferret state portati, dovete portarli a noi. E io questo chi è ci chiama? Era uno svedese, capimmo l'accento che era svedese, per cui erano controllori. Ma poi che facciamo? Andiamo dove dicono questi? E boh, non avevamo modo di dire non ci credo, dovevamo andare. E abbiamo entrato a Camina, tutti e 3 gli aeroplani, abbiamo mollato questi ferret. E dice, bene, noi adesso a questo punto toglieremo il disturbo, perché in realtà l'aeroporto era assediato e c'era un ultimatum. Se a Luna non lasciate il campo, vi attacchiamo. E il capo del distaccamento, mi pare fosse un norvegese o uno svedese, dice, guardate, non ve ne andate via subito, adesso appena cominciate a sparare potreste portare via feriti. Ma stiamo qua. E mentre aspettavamo, andavamo lì nella sala dell'ufficio operazioni, c'era un grande tavolo
dove c'erano dei cuochi che preparavano dei tramezzini per i combattenti. Oggi che stavano là, ci pensa che c'è, mangiare tramezzini pure noi, in attesa. E poi si parlava della medicina. Ma questi ci daranno lo schioppo anche a noi che stiamo a fare belle statue ci sparano, ma non lo so, ma tanto noi, insomma, tutta una grande confusione, intanto mangiamo la tramezzina. A un certo momento il mio comandante mi dice, guarda bene che, cioè il comandante della guardia, guardate i C-119, tutti schierati vicini, spostateli, mettete lontano, perché si attaccano e saltare uno a chiappo tutti e tre. E il mio capoequipaggio dice, senti Nuzio, vai su a bordo, metti in moto, rulla dall'altra parte, allontani dagli altri. Ok Roger, e vado su a bordo. Quando vado su a bordo, siccome mancava poco all'ultimato, erano le 11, ma all'1 questi sarebbero attaccati, 11, 11 e un quarto, io prendo il cinturone con la mia P38 fuori ordinanza, me la sono sempre portata presso, e il motorista andate diceva la pistola, questi hanno detto guarda che pistola, dicevo, e se non mi ricordo qualcuno non lo porta presso pure io, che devo fare? E stavo in cabina a mettere in moto il motore e sento il sibilo come un aeroplano dicendo, sono arrivati i nostri, parentesi, noi eravamo in attesa che la Svezia mandasse un reparto da caccia per farci un po' di supporto e noi aspettavamo i J-29, noi li chiamavamo le bolticelle, che è una specie di botte di vino con 2 anni e una coda, orribile, non funzionava. E noi stavamo aspettando queste bolticelle, Saab J-29. Sento sto sibilo, sono arrivati i nostri, penso, esco dalla cabina e vedo, invece no, non erano i nostri, erano i loro. Poi c'è un mollo, una bomba, mi scoppia una cinquantina di metri, più erano bombe non molto grosse, erano state bombe a occhio, da 250 libbre, 150 kg. E allora tutti a terra, lasciare l'aeroplano, a questo punto noi stiamo dentro e ci muoviamo. Io corro in mezzo mentre corro, quello intanto stava mitragliando dappertutto, a suo piacimento. Io mentre corro, noi c'era tutta la nostra di volo, avevo un pugnale con il fodero che stava nella tutta. Mentre corro, mi vola via il pugnale e va a finire sulla parte sinistra. E io, con quello che ti spara, mi sono fermato per accogliere il pugnale e per fortuna, mi sono girato così, ho visto che una raffica mi è passata mezzo metro. Se non mi fossi girato a prendere il pugnale mi si era in due verticalmente. Prendo il pugnale, poi trovo una buca, mi butto in una buca, questo continua a sparare, poi finisce le munizioni e se ne va. Torniamo all'ufficio operazioni, troviamo un ferito, il mio amico, cerchiamo di portarlo dentro, c'era del sangue, ma non sapevamo che fare. Poi arrivano gli infermieri, lo portano dentro. E noi entriamo dentro, allora poi il capo della spedizione, lo svedese, ci rivede, dice no, mi sa meglio per andare via, perché gli aeroplani ci servono per i produttori, per cui chi ha pagato è andato via, vabbè andiamo via con piacere. Però mentre stavamo lì a aspettare arriva un tale vestito, pareva un lanzigrecco pieno di armi, fucili, mitragliatori, pistole, ma chi sei? Con dei baffi più grossi di lui, sono stato vicino ai nostri aeroplani, ho sentito qualcosa che è in moto, mi sono ricordato, ho lasciato l'inverter acceso, vado all'aeroplano per spegnere l'inverter, non c'è una batteria, e spengo l'inverter, non tanto tranquillo, questo se ritorna sotto la becca sull'aeroplano, comunque sì. Spengo l'inverter e poi torno al carriera. Poi è a quel punto che il capo della spedizione dice guarda è meglio che andare via perché gli aeroplani ci servono anche per i futuri rifornimenti, intanto c'è i Ferret con i quali ci possiamo difendere e quindi dopo un po' decidiamo di andare via. Però quando torniamo agli aeroplani vediamo che uno era danneggiato, era pieno di buchi, il nostro c'aveva qualche buco ma sui 3 aeroplani c'erano 2. Allora volevo lasciare l'aeroplano danneggiato qui. Allora scarichiamo una cassa con le armi, dai voi ragazzi eravamo giovani, caricate le casse di armi e portate sull'aeroplano nostro. Una casa delle mie, tra bombe a mano, creature, pesavano queste casse scaricate dall'aeroplano e portate all'altro aeroplano.
Poi sono riuscito a squagliarcela in un modo, e siamo tornati a Elizabethville. Quindi questa esperienza è stata il mio battesimo in fuoco, non è stata molto gradita, però insomma ho capito che la guerra è una cosa piuttosto scomoda, oltre che rumorosa.